Inizia con sinistra a 6, 30, buona fortuna, 5, 4, 3, 2, 1, via, sinistra a 6, 30, e sinistra a 5, su dosso, in destra a 5, chiusura media, su ponte, in sinistra a 4, su dosso, 70, sinistra a 6, destra a 6, su dosso, e destra a 5, su dosso, e sinistra a 5, corta, 30, destra a 4, che stai a sinistra a su dosso, 40, destra a 6, e sinistra a 6, in destra a 4, su dosso, a prelunga, in un dosso, in un dosso, in destra a 5, corta, rallenta, 30, al video, senta a sinistra, 70, sinistra a 6, 50, destra a 4, corta, su dosso, 50, non solo, 40, sinistra a 6, 70, sinistra a 6, su dosso, e destra a 5, corta, 40, destra a 4, brusca, 70, sinistra a 4, 80, destra a 4, chiusura media, e sinistra a 4, corta, 120, dosso piccolo, 30, stai a destra a su dosso, 40, destra a 3, corta, 40, sinistra a 6, chiude a 4, lunga, 120, destra a 3, apre, 130, sinistra a 6, su dosso, lunga, in salto piccolo, 40, salto, 30, accendo sinistra a 5, all'arrivo, ok, il tempo è di 1 minuto, 43,3 a 4, merco non solo, 20, resina a 5, corta, 21, NOc de la 4, cento di 10, massimo, 90, costa di 11, formato specifico,tekanze